Oggi ripenso a quello che abbiamo avuto tempo di fare, un insieme di cose in successione, tempo per farla di nascosto dietro al muro del sonno, battuto da una ventata di perle indigeste, cantando ciò che è stato di un allegro premorte. I fattori balordi e ibridi sono sempre pronti a stanarci, con lunghi uncini, tirano giù ragnatele dagli angoli di una risata e con quelle frana il resto, abiti di nausea, sporchi di riconoscenza. E la discussione servile si rivelò una gabbietta, una seduta autoptica di cartomanzia fatta coi piedi. Nonostante ciò che in ausilio posso inventare, nonostante le amnesie che ho comprato, mi duole ricordare che sono a mio agio in me e ovunque altro non mi aiuti a capire, ovunque vi sia uno spettro che ha perso il suo gilet. Fumo denso negli occhi a sera e fontanelle riaperte sulla capocchia, da cui scorgano satelliti spia e lumache. L'aria si storpia come una poltrona di carta quando alcune mie osservazioni, senza più volontà, ci montano sopra e aspettano l'arrivo di te, che abbandoni il carico vivente incolpevole. Addormentarsi giusto lì, al fiato del nulla, un'ombra soffice fra gli alberi fitti e sovrapposti nell'ipotesi quadro soave che ci concerne. Non ci sono giorni al di là delle ore strappate ai nubifragi, nessuna impronta o corpo da destare alla luce complessa.